Il governo ora ci riprova. A rispolverare un vecchio sogno nel cassetto. Sicuramente un vecchio pallino di Silvio Berlusconi, unire la Sicilia alla Calabria con un ponte sullo stretto di Messina. Per anni, come dimenticarlo, l'infrastruttura è stata vittima di un riflesso ideologico che ha colpito la sinistra convintamente anti-berlusconiana sostenitrice del benaltrismo, la corrente di pensiero secondo la quale al meridione serve prima molto altro e poi forse un ponte a unire le due costa separate dalla geografia per 3 chilometri. Siccome il Cavaliere ne è stato un fervente sostenitore, indimenticabile quella puntata di Porta a Porta con Lunardi Ministro e Bruno Vespa a vagliarne gli aspetti nel 2003, per riflesso conveniva smontarla, derubricarla ad opera non più prioritaria, governo Prodi 2006-2008, infine sancirne l'impossibilità di una convergenza programmatica e trasversale in tutto l'arco parlamentare arrivando a sciogliere la Society dello Stretto, licenziando il personale, imbarcandosi in penali salate. Ora il neo ministro delle infrastrutture Matteo Salvini si è messo in testa che con due regioni in mano al centrodestra, Sicilia e Calabria, e un governo a Roma dello stesso colore il momento propizio. Non gli si può dar.